La chiave. La chiave c'era e non c'è più. Come entreremo in casa? Qualcuno la potrà trovare, la guarderà per farne cosa. Camminando la rigira su e giù come un ferro da buttare. Ma se lo stesso accadesse all'amore che io provo per te, non solo a noi, al mondo intero, questo amore mancherebbe. Sollevato nell'altrui mano non aprirà nessuna casa e sarà solo una forma e che ruggi nella roda. Non da carte, astri o grido di pavone è tratta questa predizione. La chiave. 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 La chiave.